Benvenuti a Soundtrack City, sono nuovamente in trasferta senza il mio caro socio di merende e non solo, musicale Marco Testoni, e mi trovo al Festival della Colonna Sonora, prima edizione in Calabria, precisamente a Reggio, e ho il piacere di stare accanto a uno dei fautori, creatori, ideatori di questa grandissima manifestazione, Alessandro Bagnato, che è anche compositore, quindi cade a fagiolo. E oggi facciamo raccontare da Alessandro, e poi parleremo anche con Franco Eco, che è l'altro mascalzone che ha messo su questo festival, che a noi piace tanto perché si parla di colonne sonore, si parla di musica applicata alle immagini. E io intanto lo ringrazio, Alessandro, per avermi invitato, per essere qui. Grazie a te, Massimo, che sei qui con noi. Insomma, siamo molto orgogliosi di averti qui con noi questa sera, che è il primo appuntamento di questa 3 giorni per il Festival della Colonna Sonora. Iniziamo questo primo appuntamento con il concerto del maestro Andrea Calabrese, che ci accompagnerà in una kermesse, diciamo così, di colonne sonore che vanno dal cinema muto fino ad arrivare ai giorni nostri. È stata una scelta, una selezione particolare, poi sentirete l'intervista al maestro che ho appena fatto e che poi anche alcune parti di questo concerto, perché comunque viviamo anche di musica, parliamo di colonne sonore. Ma io una cosa che volevo farti come domanda, sì, Alessandro, perché c'è questo logo bellissimo che tanto si vede, guardate che meraviglia, ecco, il Festival della Colonna Sonora, ma questo logo qui che ricorda questa sorta di effetto sonoro. Effetto sonoro, sì, questa è stata una conchiglia per sentire il mare. Esatto, sì, un po' ideata, diciamo, da Franco, abbiamo subito sposato questa cosa, un po' per richiamare anche la perfezione, la sezione aurea e tutto ciò che insomma la musica può esprimere questa perfezione dell'animo, perché attraverso la musica, così come ti dicevo, mettiamo a nudo le nostre emozioni e non c'è cosa più bella per poterci raccontarci nel tempo. Quindi questa è una cosa soprattutto importante. La cosa che mi ha entusiasmato in questo festival è stato proprio coinvolgere non solo degli amici che ormai ci conosciamo da tanto tempo, che nel frattempo sono diventati dei grandi professionisti, ma che sono riusciti a raccontarsi attraverso la musica, e quindi raccontare quelle che sono le peculiarità anche tecniche attraverso il tecnicismo suggerito dai vari compositori, appunto queste forme che possono anche, esatto, come ti dicevo, queste forme perfette, prendendo in prestito anche una terminologia musicale classica, le forme chiuse, ecco sì, le forme chiuse, perché molti compositori hanno forse pensato, forse una lungimiranza alle loro composizioni, e questa forma chiusa ci consente anche di rappresentarle attraverso il concerto. Ci sono 3 serate concertistiche, poi si va in crescendo. Infatti abbiamo una seconda serata domani, saremo nel foyer del Teatro Francesco Cilea, avremo il quartetto, quindi i solisti dell'Orchestra Cilea, racconteranno anche loro domani un percorso ovviamente traslato, quindi trascritto per quartetto d'archi, e anche loro domani proporranno, abbiamo pensato di proporre un repertorio diverso da quello che sentiremo questa sera. Perfetto. E poi il terzo giorno sarà davvero un accompagnare lo spettatore per mano lungo anche questo asse temporale che va ovviamente dalla musica un po' degli anni 60-70 fino ad arrivare ai giorni nostri, con compositori moderni, attuali. Io su questo non vorrei anticipare nulla, no, perché infatti, ovviamente perché poi lo scopriremo nel corso della puntata. Esatto. Dopo, voi la vedrete quando tutto ciò sarà già avvenuto, però noi facciamo finta che stiamo in itere. Allora, senti, una cosa fondamentale, intanto citiamo tutti i partner di questo evento grandissimo. Sì, è doveroso citare tutti i partner, dal Comune di Reggio Calabria, che subito ha manifestato la sensibilità, questa apertura ovviamente al Festival della Colonna Sonora. Okay. È importante sottolineare che la musica all'immagine ormai è sdoganatissima, sì, però si fatica ancora un po', e quindi noi cerchiamo di mettercela tutta per spingiamola, ecco, perché è una cosa importantissima. Non possiamo metterla in
diciamo in secondo piano, ma alla pari dignità della musica assoluta, della musica classica. Anche insomma, perché tu lo sai meglio di me, essendo tu poi un compositore che fa questo mestiere, che in realtà se vogliamo proprio andare a fare una cosa semplicistica, certo, la musica classica contemporanea in realtà è la musica per immagini. Esattamente, come ti stavo dicendo, gli altri partner, sì, oltre il comune di Reggio Calabria abbiamo la Film Commission, poi ovviamente la SIAE e ACMF. L'associazione Compositori Musiche per Film. La CMF ha dato un grandissimo contributo all'interno di questi 3 giorni proponendo dei lavori per piano solo, per quartetto d'archi e per orchestra. Quindi, e poi tra l'altro ci saranno i 2 premiati, anzi 3 premiati, di cui 2 ovviamente della sono CMF. Della CMF, certo, Virginia Guastella e Giuliano Taviani. E il terzo, che è una cosa particolare perché ha a che fare con il mondo delle colonne sonore, pur non essendo un compositore, ma è un discografico. Tony Verona dell'Ala Bianca. Esattamente. Perfetto. Esattamente. Quindi noi siamo orgogliosi di questa prima puntata e abbiamo tante esattamente. Noi non diciamo nulla, però incrociamo le dita. Ecco. Grazie Alessandro. Grazie Massimo. Allora godetevi la puntata dedicata al Festival della Colonna Sonora da Reggio Calabria con tanta musica applicata alle immagini. Buona musica. Allora, ci troviamo al Festival della Colonna Sonora a Reggio Calabria. Precisamente ci troviamo nella sala concerti dell'Accademia Flautistica di Reggio con il maestro Andrea Francesco Calabrese, che stasera al pianoforte eseguirà uno dei primi concerti dedicati alle colonne sonore di questo evento, e con un programma abbastanza vario, pinto e particolare. Ora ci facciamo raccontare proprio dalla viva voce del maestro Calabrese perché questa scelta è anche così particolare. Ovviamente è un grandissimo piacere poter comunicare per mezzo del pianoforte questi contenuti che sono sì filmici, perché ovviamente si parla di colonne sonore, ma sono musiche che funzionano benissimo anche da sole. Se fossero solo semplicemente descrittive non potrebbero resistere, invece suscitano parecchio, suscitano tantissimo, e si è cercato con il maestro Alessandro Bagnato di fare un percorso che partisse un po' da lontano per arrivare fino ai giorni nostri. Da lontano intendo anche quindi il cinema muto, che come si sa non aveva una colonna sonora specifica, quindi ho cominciato con Otto Langhe, un compositore tedesco poi naturalizzato americano, che ha scritto tantissime colonne sonore, ma musiche che funzionano in varie circostanze. Quella di oggi, per esempio, è per situazioni di paura, di ansia, infauste, quindi ha questa tipologia. Tra l'altro quest'anno cade il centenario della morte di Langhe, quindi c'è anche questa ricorrenza. Langhe ha una preparazione musicale fortissima, ha scritto per esempio
metodi didattici per ben 28 strumenti, il che significa che ne padroneggiava tanti. Sono numeri impressionanti per noi oggi. Miklos Rozsa, dicevo, già pianista prodigio, ungherese, allievo di Bartók, di Kodály, poi si trasferisce prima a Parigi e poi a Londra, e quindi diventa un po' pian piano il compositore dei Colossal, da Ben Hur a Quo Vadis. Ma interessante, io ho scelto una colonna sonora di Hitchcock perché, come è noto, dopo Hitchcock si rivolge a Herman, ma prima di Herman, per un film meraviglioso, Spellbound, io ti salverò, sceglie questa colonna sonora che ha un grado di musicalità molto intensa e molto attagliata alla storia che si racconta, che è una storia che sconfina un po' nella psicanalisi.
Poi passo a uno dei miei personaggi preferiti in assoluto, Charlie Chaplin, che era anche compositore, quindi ha scritto questo tema meraviglioso per Luci della ribalta, che un po' ho interpretato anche a modo mio per renderlo particolarmente significativo e insomma adatto a fare questo percorso. Il film poi ovviamente ha tutto un significato che è veramente da scoprire sempre, da riscoprire. Poi si passa a Nino Rota, 2 film estremamente importanti, si passa dai Vitelloni alla Strada, e sono 2 estratti anche piuttosto lunghi, soprattutto della Strada, perché sono musiche bellissime che si prestano davvero a delle interpretazioni che coinvolgono parecchio chi come me ha una formazione accademica classica, però naturalmente con la mente proiettata anche verso i mezzi multimediali di oggi e verso le possibilità, le molteplici possibilità che offrono anche i nostri giovani queste musiche bellissime, procedo in questo cammino e passo poi a Bernard Herrmann, indimenticabile, più grande compositore di colonne sonore. Il padre, il cosiddetto padre della musica per film. Tra l'altro tutti conoscono le sue collaborazioni con Hitchcock, ma dobbiamo ricordare che prima Orson Welles ha collaborato, Truffaut con bellissimo Fahrenheit 451, Brian De Palma, ecco, Martin Scorsese, insomma. Taxi Driver. Poi ho visto che ha scelto anche, andando un po' diciamo così random, c'è il Morricone Indagine su un cittadino al di sopra di ogni sospetto, c'è Piazzolla con Oblivion, che tra l'altro è un capolavoro musicale che anzi diciamo che va anche al di là del Piazzolla che tutti conoscono, usato da Bellocchio nell'Enrico IV, scusate. Infatti Morricone, ho scelto un Morricone particolare, che è forse quello che preferisco, piuttosto che scegliere brani più noti, e come giustamente è stato appena detto anche l'Oblivion di Piazzolla è del tutto particolare, quindi la scelta va in quella direzione. E poi appunto... E poi ci sono scelte particolari, sì, maestro, perché lei ha scelto Chilar, che non è molto suonato, direi, poi vabbè, il capolavoro di Francis Ford Coppola, il tema d'amore tra Mina e Dracula di Bram Stoker's Dracula. Ma la cosa che mi incuriosisce tra Nyman, Zygmunt per The Notebook, poi ha scelto Desplat, Friends Dispatch, tanto uno degli ultimi film di Anderson, piuttosto che andare su altre composizioni ben più note per le quali ha vinto l'Oscar. Ma cosa ha dato di suo a queste colonne sonore che poi stasera seguirà prettamente al piano? Intanto devo specificare che per... non so quanti pezzi sono veramente tanti, ma sì, per un tot di pezzi che seguirò ce ne saranno altri 100 che ho dovuto scartare, perché la cosa proprio mi è dispiaciuta tantissimo, perché parlando anche appunto con il maestro Bagnato si diceva proposte, sì, facciamo questo, facciamo quell'altro, poi a un certo punto no, ma questo non lo voglio togliere, e quindi questo rimane, no, questo assolutamente non esiste. Per esempio Chilar è il pezzo che mi sconvolge più di tutti, di tutto questo programma, perché quel film di un'intensità sublime e la musica non poteva essere musica migliore di questa. Cosa ho messo di mio? Allora, intanto da pianista, come dicevo, di formazione classica accademica, una visione, spero, come dire, lucida della partitura, e dove serve però ho fatto di mio, cioè ho fatto qualche arrangiamento. Per esempio Indagine di Morricone l'ho un po' adattato, anche come ho detto Chaplin, anche Psycho, anche Vertigo, La donna che visse 2 volte, quindi ci ho messo un po' del mio anche da questo punto di vista, anche quindi come compositore oltre che come pianista. E terza cosa, anche come appassionato di cinema, grande appassionato di cinema, c'è la parte nuova, la parte moderna. E ho visto che avete scelto Tommy Caputo, quindi tutti membri della CMF, che è anche uno dei partner di questo festival. Poi c'è Stefano Mainetti con la Fiction Orgoglio, che tanti anni fa premiammo con colonne sonore, ma poi c'è la premiata al festival di quest'anno, proprio della prima edizione, Virginia Guastella, con questa sua composizione creata peraltro per il periodo di pieno lockdown, quindi non siamo neanche tanto usciti tempo fa.
Cioè si passa dal vecchio al nuovo. Sì, è un passaggio graduale ma importante per dimostrare che la musica per film non solo è viva, ma costituisce una strada importante, è come se noi illuminassimo ai nostri giovani un qualche cosa che loro potrebbero anche percorrere in vario modo, o come compositori, come interpreti, insomma, ci sono tantissime nuove professioni in questo ambito, no? Però non posso non citare Alessandro Bagnato, che mi ha onorato di un suo bellissimo e suggestivo brano che cercherò di ricreare con una visione, come dire, quasi onirica, perché è un brano che davvero, se letto, se ascoltato in un certo modo, può rimandarci in una dimensione davvero altra. E poi l'ultimo brano, qua ho fatto invece un break con la cronologia e dovevo per forza concludere col mio eroe Bernstein, perché non si poteva non finire un po' con... Anche ballando con queste storie. Vediamo cosa uscirà fuori, perché ci saranno anche magari dei ballerini, vediamo. Comunque, a parte gli scherzi, sicuramente un musicista a tutto tondo, come si suol dire, coinvolgente, vivo. Penso, se avessi potuto conoscerlo, no, quanta umanità ci avrebbe dato quest'uomo. Una delle persone, se mi chiedessero chi vorresti conoscere del passato, sarebbe uno dei primi, perché l'umanità travolgente di Bernstein è un elemento davvero prezioso, ma la sua musica, naturalmente, nonostante la storia raccontata, è un musical, naturalmente, quindi facciamo questo excursus, c'è stato il film, d'accordo, comunque è particolare, naturalmente, come si sa, però è una storia a tratti drammatica, eppure la musica la racconta con una potenza incredibile, quindi penso che sia il modo migliore per concludere. Allora, ringraziamo il maestro Andrea Francesco Calabrese, non vediamo l'ora di ascoltare questo concerto che apre questa prima edizione del Festival della Colonna Sonora, e quindi buona musica. Grazie. Grazie a lei.
Say what? Say right there.